Siamo qui ad adorare il nostro Dio, questo Dio onnipotente, grande, questo Dio che può tutto. Siamo creati per adorare, siamo nati per adorare, e quanto è bello quando stiamo insieme alla Chiesa di Dio, offrendo a Dio un culto. Nostro Padre, grazie. Grazie che questo momento è per te e con te, tutto quello che viviamo, questa lode, l'adorazione. Un momento di ascoltare, di predicare, di vivere il tuo messaggio. Un momento di parlare con te, un momento di un'offerta. È un momento dove stiamo vivendo per te e abbiamo deciso per te. Benedice, Padre, ciascuno di noi, la tua Chiesa, nel nome di Gesù. Amen. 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 Stiamo qua camminando nel libro dei Atti. Praticamente mancano solo un mese per finire questo meraviglioso libro. È un libro storico, non è un libro di dottrina, nonostante che ci sono tanti principi importanti che dopo Paolo ci racconta nelle lettere, nelle epistole di Corinzi, di Romani. Lì vediamo la dottrina della Chiesa cristiana e lì vediamo la dottrina della Chiesa che Dio ci ha insegnato. Vediamo la storia di Gesù e questo complesso, questa storia che ci arricchisce. Ma o livro di Atos non è un libro per creare una dottrina, è un libro per raccontare una storia e per raccontare il principio dello Spirito Santo, un principio di che la Chiesa si espande, un principio di qual è il modo che la Chiesa di Dio comincia a crescere. E dopo colleghiamo con gli altri testi per vedere come si collega tutta la dottrina della Chiesa. E oggi nós stiamo camminando nel senso di principi importanti della vita che Paolo ci ha insegnato. Abbiamo fatto 3 prediche qua di seguito dei consigli che Paolo ha lasciato ai leader futuri della Chiesa, e oggi qua stiamo andando una parola che è fortissima per noi: coraggio. E questa parola coraggio è interessante. Io só posso avere coraggio quando davanti a me c'è un pericolo, una sfida che è molto più forte di me. Perciò che Paolo qua adesso vive questa esperienza di coraggio. Leggiamo Atti 23:11. Atti 23:11. La notte seguente il Signore gli si presentò e gli disse: fate coraggio. È la stessa versione? Fate coraggio, perché come hai reso testimonianza di me a Gerusalemme, così bisogna che tu la rendi anche a Roma. Paolo in quel momento dove era adesso? L'ultima predica qua abbiamo parlato che Paolo stava a Mileto, stava insegnando dei principi, adesso dove era lui? Gerusalemme, già in prigione, già era incarcerato. Perciò è interessante vedere adesso lui, che adesso è incarcerato a Gerusalemme, e lui ha deciso di andare là, invece di andare na bella spiaggia greca, no? Come abbiamo parlato, era a Gerusalemme, già era incarcerato, e adesso esisteva qua non soltanto un carcere per lui, ma era un grande rischio della sua vita. C'era un complotto, c'era una congiura, c'era una trama per ucciderlo. E adesso lui stava vivendo un grande rischio di vita. Anche uno della sua famiglia, o nipote, lo salva. Ossia, tutta la gente, tra virgolette, ma grande parte dei religiosi volevano uccidere la persona di Paolo, e Paolo in quel momento stava vivendo questa grande crisi. Perciò che Dio si manifesta a Paolo e dice: calma Paolo, fate coraggio. Quello che tu hai fatto con me a Gerusalemme, la tua testimonianza a Gerusalemme, tu la farai anche a Roma. O quanto é importante quando nós estamos vivendo um momento de crise na nossa vida, quando sembra aquela disperazione che sta arrivando, vem na parola do Senhor e te dá uma promessa. E era questa parola que conforta, que consola Paulo: fate coraggio. Perciò quando tu stai vivendo um momento quando tu dici: e adesso? O Senhor dice: calma, io sono nel controllo di tutto. E é o Senhor que estava dizendo a Paulo: fate coraggio. Perciò quando sembra che tutto sta terminando, quando sembra che non esiste una soluzione, viene un messaggio di Dio per cambiare la mia storia. Ma io devo assorbire e ricevere questa parola in fede, che questo coraggio adesso io devo camminare, eu não posso desistere. La promessa do Senhor vem per darti animo e appoggio dentro il quale dobbiamo parlare un po', e che sarà un messaggio di oggi: coraggio, ma una parola importante. O Signore ti dà una promessa dentro della sua chiamata per noi.
E perciò che tutti noi abbiamo una chiamata. Non è una chiamata che io ho fatto per me, è una chiamata del Signore verso di me. Perciò che il Signore adesso dice a Paolo, fatti coraggio. Perché dentro della chiamata del Signore per Paolo era di essere testimone a Gerusalemme e adesso doveva essere testimone dove? A Roma. Ossia, o coraggio non è per proseguire no senso della sua vita in sé, ma è un coraggio perché lui aveva una chiamata dal Signore e lui doveva proseguire. Perciò questa mia prima domanda a te adesso, qual è la tua chiamata? A che cosa Dio ti ha chiamato? Dio ti ha chiamato. E non è per una cosa tua. Non è per un prosperare tuo. Dio ti ha chiamato. E quando eu comincio a pensare dove, perché, come Dio mi ha chiamato, eu devo cominciare a pensare che cosa Dio ti ha dato. Perché quella donazione di Dio per me è la chiamata di Dio per me. Qual è il tuo dono? Quali sono i tuoi talenti? Quali sono le cose che tu ti ce l'hai in mano? E è basato su questa, è la tua chiamata che Dio ha dato a te. Prima Pietro 2,9 c'è questa chiamata universale per tutta la Chiesa. Ma voi siete una stirpe eletta, voi siete un sacerdozio regale, voi siete una gente santa, voi siete un popolo che Dio si è acquistato, perché proclamiate le virtù di colui che vi ha chiamati dalle tenebre alla sua luce meravigliosa. Perciò Dio ci ha chiamato a proclamare il Vangelo. Ma in quale modo? Dio ci ha chiamato a proclamare e annunziare le virtù di Dio. Ma in quale modo? Noi abbiamo una chiamata. E questa chiamata noi dobbiamo manifestare. Perciò Paolo era responsabile per la chiamata che Dio ha dato a lui. E adesso Dio dice a Caio, dice a te, e dice, tu hai una chiamata. Come sta la tua responsabilità con la tua chiamata? Che cosa tu stai facendo con i tuoi doni, con i tuoi talenti, con la tua responsabilità? Come sta il tuo sforzo, la tua fatica dentro di questa chiamata? Perché la chiamata del Signore non è per stare là quando eu posso, adesso non riesco. La chiamata del Signore è per sempre. La chiamata del Signore è continua. E se tu vuoi un riposo qua, calma, l'eternità tu avrai tanto tempo. Ma qua è una chiamata che Dio ha dato a ciascuno di noi. E Paolo stava con coraggio dentro di questa chiamata. Perciò anche Paolo, con tanta sofferenza, sapeva che doveva rendere conto della sua vita a Dio. Perché un giorno Dio arriverà davanti a me, Caio, tu avevi una chiamata. Che cosa tu hai fatto? Caio, io ti ho chiamato. Ti ho dato dei talenti, ti ho dato dei doni, ti ho dato di tutte le risorse. Che cosa tu hai fatto? Tu hai nascosto come quella parabola? O tu stai manifestando questa chiamata pubblicamente? O tu stai investendo in questa chiamata? E quando eu comincio a pensare in questa storia, eu devo vedere che Dio mi chiama e eu devo produrre frutti. Eu devo vedere con i propri occhi che questa chiamata sta producendo dei frutti anche in mezzo alle sofferenze e difficoltà. E c'è un personaggio che, quando eu stavo preparando questa mensagem, mi colpisce tanto. Perché quando parla di coraggio e forza, qual è il personaggio che tu ti ricordi? Antigo Testamento. Sansone. Non è Sansone, Davide. non è Giuseppe, non è Davide. Ci sono tutti questi, ok? Ma c'è uno che Dio ripete 4 volte, 5 volte. Coraggio, forza, Giosuè. Leggiamo Giosuè 1. Giosuè 1, versetto 2. E qua dice, Mosè, mio servo, è morto. Alzati dunque, versetto 2. Alzati dunque, attraversa questo Giordano, tu come tutto questo popolo, per entrare nel paese che io do ai figli di Israele. Versetto numero 6. Sii forte e coraggioso, perché tu metterai questo popolo in possesso del paese che giurai ai loro padri di dare loro. Versetto 7. Solo sii molto forte e coraggioso. Abbi cura di mettere in pratica tutta la legge che Mosè, mio servo, ti ha data. Non te desviare né a destra né a sinistra, affinché tu prosperi dovunque andrai. Non te l'ho comandato? Sii forte e coraggioso. Non ti spaventare, non ti sgomentare, perché il Signore il tuo Dio sarà con te dovunque andrai. Qual era la chiamata di Giosuè? Davide aveva una chiamata, Sansone aveva una chiamata, tutti avevano una chiamata.
E qual era de Giosuè adesso? Entrare nella terra promessa. Entrare nella terra promessa. Lui aveva questa chiamata. E questa chiamata era molto semplice. E adesso Dio dice a Giosuè 5 volte, qua abbiamo só fatto un riassunto, sii forte e coraggioso. Mettere in pratica la parola. Non sviare alla destra neanche a sinistra. Tu ce l'hai una chiamata e tu devi proseguire questa chiamata in modo che se tu prosegui la chiamata tu prospererai. Noi desideriamo prosperare. Noi desideriamo vedere i frutti. Ma ci sono delle condizioni per questo. E eu não so que adesso estou combatendo contra o inimigo in questo mondo, contra o diabo in questo mondo, abbiamo cantato adesso, c'è qualcuno che vuole distruggere l'opera di Dio, qualcuno vuole distruggere la mia vita, c'è qualcuno che vuole togliere l'animo della mia vita, l'entusiasmo di proseguire questa chiamata, ma il Signore sta dicendo forza, coraggio e vá. Tu já hai perso l'entusiasmo di servire il Signore? O solo io qua? Tu já hai perso l'allegria di servire il Signore? Ele, interessante que a mensagem dele com o jovem é muito sempre com de hoje. Ossia, o Signore ti chiama per essere forte, coraggioso, perché c'è qualcosa che il Signore sta portando avanti. E era com Paulo e era com Giosuè. La chiamata do Signore, l'opera del Signore, è tutto del Signore, ma tramite la mia vita. Dio ha scelto te per qualcosa preziosa. Dio ha scelto la tua vita per una chiamata preziosa, per un scopo meraviglioso, per un sogno, un progetto di Dio. Tu sei una persona preziosa in questa storia. Io só posso capire questo mio comportamento della mia vita oggi se io sto vivendo in questa chiamata con animo e con intensità, con entusiasmo. Se o meu comportamento hoje é basato su quello che desidero io perco l'animo e entusiasmo. Ma se è nella chiamata del Signore, non importa le circostanze, il coraggio esiste e questa chiamata io comincio a vivere. Nella chiamata di Dio è per Dio, è tutto per Dio. La chiamata di Dio non è qualcosa per me, è per manifestare la gloria di Dio. E adesso questa chiamata di Dio esige di noi adesso una parola che per la nostra generazione, nostra não, voi giovani, non la mia, la generazione dei giovani oggi si diventa una parolaccia. La parola della, quale parola che è? Per vivere la chiamata di Dio, io devo essere 100% obbediente. Io devo fare tutto quello che il Signore mi ha ordinato. Io devo eseguire tutto quello che il Signore sta mi dicendo. Caio, la tua chiamata è questa, ma tu devi fare questo, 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 questo. E è lì che io devo adesso seguire il Signore. E quando c'è una chiamata del Signore, io devo percepire che non è un peso, è una gioia. Che non è un peso, è un'allegria. Perciò stare servindo al Signore è sempre un entusiasmo per me, mi sono mosso di questo, perché il Signore mi chiama. È la chiamata del Signore e l'obbedienza adesso è fuori della mia ragione. Giosuè, comincia a attraversare quello fiume, è pieno d'acqua. Ma quando tu cominci a alzare i tuoi piedi, che cosa succederà? L'acqua si fermerà e tu passerai. La stessa esperienza che ha vissuto il mio servo Mosè. Così, Giosuè, io dimostrerò che tu sei stato chiamato da me. Per quello che è successo con Mosè, succederà adesso anche con te. E quando tu attraverserai quello Giordano, le acque si fermeranno e tu andrai. Ma è interessante che l'acqua si ferma quando? Quando Giosuè stava guardando il fiume? No. Quando loro alzano i piedi, l'acqua si ferma. Ossia, la camminata di fede, la chiamata del Signore è obbedire al Signore quando sembra improbabile, quando sembra impossibile. O Signore ti chiama e com coragem adesso vá. Potete immaginare Giosuè? Adesso lui deve sostituire Mosè, che era o grande Mosè. E o Signore dice, attraversa questo Giordano. Ma Signore, e se l'acqua non si fermeranno? Che vergogna! Si dice pasticcio in italiano, no? Sarà una scena bruttissima. Il Signore che cosa dice? Guarda, alza i piedi e quando tu cominci a alzare i piedi, l'acqua si fermerà. La chiamata do Signore è una obbedienza fuori dalla mia logica, perché nella mia logica non funziona.
Ma l'obbedienza al Signore funziona. Nella mia logica, Signore, non è così, facciamo un giro. È così, Caio. Perciò il Signore, quando fa una chiamata, ci comincia a dare delle sfide che per noi è impossibili. Giosuè, adesso che tu sei attraversato questo fiume, c'è una bella sfida per te, che è conquistare quale città? Gerico. E Gericò era una città fortificata o era una città tranquilla? Era fortificata. Giosuè va di là e comincia a gridare, suonare le trombe. Comincia a fare questo, le mura, che cosa succederanno? Cadranno. Ma Signore, con questa illogica, è con questo modo illogico che succederanno i miracoli. Così il Signore ti chiama, il Signore adesso ci chiama a obbedienza a Lui, e il Signore adesso ti dà delle sfide che è fuori dalla logica, e dentro di questa chiamata eu comincio a vedere o prosperare che il Signore mi insegna. Allo stesso tempo que eu vedo o miracolo, eu comincio a vedere o Signore si fa presente. Eu não posso perder l'animo. E é interessante que dopo Jericó, che cosa c'era? Qual era a próxima città? 2 lettere solo. Era uma città que não era como Jericó. E Josué não obbedisce. E fallisce. Como se chiamava aquele piccolo paese? Ai! Ai! Si chiamava Ai. E lì, quel piccolo paese, Josué, abbiamo conquistato Jericó, adesso, sono stati sconfitti. Sono moltiplicati i pani, i pesci per quante persone? Uomini, solo uomini. 5.000. Ma subito dopo Gesù trova una persona e Gesù dà attenzione a una persona e guarisce. Ossia, allo stesso tempo che c'è un miracolo di 5.000 uomini, fora le donne e i bambini, allo stesso tempo che c'è tanta gente, allo stesso tempo Gesù fa un miracolo con una persona. Na vita ministeriale, noi dobbiamo avere la stessa gioia quando stiamo davanti a noi con un stadio completo di gente per predicare, oppure suonare e cantare, ma dobbiamo avere lo stesso entusiasmo quando c'è davanti a noi una persona. Perché Gesù ci insegna, è questa la chiamata. Non è per te, è per me, Dio. Sono io che ti ho chiamato, sono io che ti ho riempito di gioia, sono io che ti darò coraggio, sono io che ti darò delle sfide, sono io che ti darò di fare le cose fuori dalla logica. Paolo in quel momento ha ricevuto questo coraggio per andare a Roma, perché lui aveva una chiamata. Lui era a Gerusalemme, una città che lui conosceva bene, ma adesso a Roma. L'obbedienza mi fa uscire di un legalismo, di un percorso completamente dentro di una legge che io creo dentro di me. L'obbedienza mi fa entrare nella grazia del Signore. L'obbedienza mi fa vedere o quanto è bello la grazia del Signore. Conosce qualche personaggio, qualche persona, se eu não sono noturno na escala, eu não vado em chiesa? Conosce qualcuno ou não? Eu não sono nella escala, eu não vado tocar e suonare hoje. Conosce qualcuno? Io conosco. Questo male sono stato io a creare nella Chiesa Battista Agata. La scala della lode, la scala delle prediche. E della polizia. Della polizia. Se non sono io non vado. Questo è legalismo. Quando eu te l'ho la mia chiamata, se pastore Sandro non può predicare oggi, io vado là a predicare. Che cosa cambia? Quando eu te l'ho una chiamata, io non vedo l'opportunità di servire. Se eu te l'ho una chiamata, io sono obbediente alla grazia del Signore. Perché la grazia mi fa vedere dentro di me. O legalismo fa vedere fora di me, dove io sono centro della storia. In quel momento, Paulo obbedisce ao Signore, Giosuè obbedisce ao Signore, perché loro hanno imparato il senso della grazia del Signore. Io non vivo basato su quello che è scritto, io vivo basato su quello che il Signore mi ha chiamato a essere e a fare e a vivere. Io non vivo basato no quello che la legge parla, io vivo basato nella opportunità di servire al Signore. Perciò Gesù Cristo ha visto 5.000 persone, pane e pesce, uomini. Gesù ha visto un uomo lá com la lepra, guarigione.
Quando ce l'ho una chiamata, io vedo sempre un'opportunità per essere un servo. E è lì che entra l'obbedienza, mio Signore. Obbedienza non è seguire le norme o le regole. Obbedienza è camminare nella grazia del Signore. E la grazia del Signore mi fa essere libero. L'obbedienza mi fa essere libero per servire, per vivere la chiamata del Signore. Qual è la tua chiamata? Serve al Signore con questa tua chiamata, non importa, con fatica. È la tua chiamata che il Signore ti ha dato. E il Signore ti ha riempito di talenti e di doni. Perciò io devo camminare sempre, non perché è scritto, io devo camminare sempre perché il Signore mi ha inserito di doni, talenti e di responsabilità a eseguire questa chiamata. E il Signore mi mette alla prova sempre. O quanto è prezioso vedere e camminare nella grazia del Signore. Io sono libero. Io sono libero. Io sono libero per adorare e servire al mio Signore. Io sono libero per adempiere questa chiamata. La grazia è vivere quello che esiste dentro di me. Non è quello che io dimostro pubblicamente. La grazia è vivere nella chiamata del Signore. Perciò che il testo che Dio lascia per Giosuè è il seguente. Allora tu prospererai ovunque tu andrai, perché io sarò con te. E quando tu vedi un'opportunità, Giosuè, va. Quando tu vedi un'opportunità, Paolo, va. Perché tu hai imparato questo con Gesù. Quando tu vedi un'opportunità, Caio, va a predicare, va a vivere, va a camminare in questa esperienza. Sia sempre pronto per questo. Eu já condiviso pela Chiesa, que tante volte la gente, pastor, tu non ti senti un po' giù quando sono poche persone per la predica? No. Eu non so se ho raccontato a voi, ma penso che tutti voi non sapete di questa storia. Una volta io ero a Padova e prima della nostra chiesa di Padova, alle ore 18, c'era una chiesa che si radunava prima. Io sono arrivato prima, io ero su marciapiede e ascoltavo il pastore che predicava. E lui predicando, io ascoltando. Finisce la predica, non esce nessuno. Ok, il tempo passa e io entro. C'era solo lui. Ho parlato con quel pastore. E lui mi ha detto, pastore Caio, solo io oggi, non c'era nessuno. Io ho predicato l'Evangelo. E ho detto a lui, io di fuori ho ascoltato tutta la tua predica. Quella è stata una lezione per me, perché lui aveva una chiamata. E lui è stato ubbidiente al Signore. E nella grazia del Signore lui ha predicato. Non c'era nessuno. Puoi immaginare qua, suggeito nome, Joetzo, Bruno, Joetzo, Jennifer, Daniel, sonando qua e non c'è nessuno. E dopo io predico, non c'è nessuno. Ma se il Signore mi ha dato questa chiamata, io eseguo. Io non lo so il miracolo che succederà dopo. Io non sto aspettando le circostanze umane. Sto obbedendo alla chiamata del Signore. E quando obbedisco alla chiamata del Signore, le mura di Jericó cadranno, i pesci si moltiplicheranno, e il leproso sarà guarito. Io non riesco a vedere con i miei occhi quello che Dio farà, e le acque si aprono. Perciò se il Signore mi ha chiamato, ogni momento è un'opportunità di eseguire questa chiamata. Perciò l'obbedienza, avere coraggio è questo. Coraggio a predicare quando non c'è nessuno seduto su quella panchina. Coraggio è affrontare delle circostanze che per me sembrano impossibili. È lì che c'è o coraggio. E tante volte o coraggio è quando esiste dentro della mia casa, della mia famiglia, della mia moglie, mio marito, miei figli, miei genitori, i miei amici, anche dentro della chiesa, delle persone che stanno togliendo questa gioia, ma io ce l'ho il coraggio di eseguire la chiamata del Signore. È questo coraggio che eu devo manifestare. E per Paolo ali, qual era o coraggio? Eu sono in mezzo alla gente che vuole uccidermi, ma io continuo qua a Gerusalemme. E dopo io vado a Roma. E una nave che può darsi che saranno dei nemici che vogliono uccidermi. Ma il Signore mi ha dato una promessa. E la promessa che io arriverò a Roma. Coraggio. Il Signore ti ha dato una chiamata. E allo stesso tempo che ti dà questa chiamata, quando stai perdendo l'animo, il Signore ti dà una promessa. E quando il Signore ti dà questa promessa, dice a te, coraggio. Coraggio. Não abbandonare questa tua chiamata. Qual è la tua chiamata?
E tu deve eseguire con tutta qualità. C'è un testo che dice che quando tutto viene nella tua mano da fare, che cosa devi fare? Fare. Quando tu ce l'hai la capacità, o Signore ti dà delle cose nelle tue mani. E vieni dal Signore. Perciò coraggio nella tua chiamata. Giosuè ha avuto questa situazione, questa esperienza di passare il Giordano, distruggere la città di Jericó, entrare nella terra promessa, camminare con un popolo che non era un popolo molto semplice, e Dio ha dato a lui coraggio. La tua chiamata. E che cosa stai facendo? E adesso la domanda seguinte: che tu fai questo con gioia? E tu fai questo con gioia, con entusiasmo? Tu fai questo con gioia? C'è entusiasmo, non importa le circostanze. Quello pastore là a Padova quella volta, lui mi ha raccontato, e non era triste con se stesso, era triste perché la gente non è andata, ma lui predicava con gioia. Ho imparato, lui ha predicato a me. E quella giorno, per coincidenza, sono arrivato prima con il marciapiede. O Signore fa questo. Fa l'opera do Signore com coraggio e com gioia. Entusiasmo, che cosa significa? E tu vedrai prosperare. O servo Giosuè e o servo Paulo, in obbedienza, vedevano l'opportunità per camminare in questa chiamata. O servo Caio, o servo del tuo nome, fatti con gioia, com alegria, dentro della tua chiamata. Perciò quello che mi muove è sapere qual è la mia chiamata. E quando ce l'ho la chiamata, vado. Numero 2, è necessario coraggio. Seconda Timoteo 1,7. Grazie Fabrizio. Nella tua chiamata do Signore oggi, perché Dio ti ha dato un spirito non di timidità, di timidezza, ma ti ha dato un spirito di forza, di amore e di autocontrollo. Autocontrollo non è soltanto di stare calmo nel momento che la rabbia viene. Autocontrollo anche è eseguire la chiamata do Signore. È fare la chiamata do Signore. E è interessante, il nostro Dio fa tutto perfetto. Dio ti dà una chiamata. E allo stesso tempo che ti dà la chiamata, ti dà la capacità. E allo stesso tempo che ti dà la capacità, Dio ti riempie di un spirito, in modo che tu non puoi dire, ma è molto difficile, ho perso l'animo, non lo so che cosa fa. No, Caio, io ti ho dato il mio spirito, che non è un spirito per un codardo, è per un coraggioso. Ma Signore, Caio, è un spirito per avere coraggio, è un spirito d'amore, è un spirito di autocontrollo. Ossia, Caio, allo stesso tempo tu devi fare questa opera con coraggio, amando le persone che saranno difficili, ma tu devi amare e avere un autocontrollo per eseguire tutto questo. Caio, tutto ok? Ma Signore, Caio, sta ok? Ti ho chiamato, ti ho dato talenti, ti ho dato doni, e adesso, Caio, ho dato dentro di te un spirito, che è il mio spirito, per dare tutte le condizioni emotive, che in modo che tu possa eseguire la chiamata. Ok, Caio? Ma Caio, può andare via, Caio. Esegui la tua chiamata. O Signore è così. Tu già avuto un incontro con il tuo datore di lavoro dentro della sua sala, dove lui ha detto, che cosa ti manca? No, ma ti ho dato le condizioni. Sì, ma ti ho dato questo. Caio, ciao, vai a lavorare. È così o non è così? Con il Signore è allo stesso modo. O Signore ti dà la chiamata, ti dà adesso tutte le condizioni e dice, va, obbedisci e punto. E quando arriverà la paga, Caio, tu vedrai che sarà una paga stupenda. Caio, quando arriverà questa paga, ma Caio, la paga è nell'eternità, non è in questa terra, ok? Ma Signore, Caio, tu quer una paga per soltanto 70 o 80 anni o tu vuoi una paga eterna? Eterna, no, aspetta l'eternità. Ossia, è così con il nostro Dio. Avete visto come è semplice? E è così con il Signore. Dentro della chiamata do Signore esiste una capacità. E adesso il Signore ti capacita per tutto questo. È necessario coraggio per attraversare il Giordano? È necessario coraggio per distruggere una città senza usare gli armamenti? È
necessário coragem para affrontare tutti i miei nemici là a Gerusalemme, a Roma. È necessario coraggio. Perciò che il Signore dice a Paolo, coraggio. È necessario coraggio per stare ogni domenica a servire, a cantare, a suonare, a predicare. È necessario coraggio, sì. È necessario coraggio per predicare il Vangelo davanti al mio collega di lavoro? Sì. È necessario coraggio per parlare di Cristo a mia vicina di casa? È necessario coraggio. Ma noi non possiamo venire meno, non possiamo abbandonare, non possiamo desistere. È coraggio. L'opera di Dio è con coraggio. O tu pensa che l'opera di Dio è quando tutto sarà pronto? No, è con coraggio. Questa chiesa c'è una bellissima storia di coraggio. Delle gente, quando il momento era difficile, hanno riboccato le maniche e con coraggio hanno riconquistato la terra. Coraggio nella storia di questa chiesa. Questa chiesa c'è una ricchezza di coraggio che tante le altre non hanno. Ma è stato con coraggio. E noi dobbiamo continuare a fare l'opera di Dio con coraggio. L'opera di Dio è grande, è nella potenza del Signore, non è mia. E perciò che l'opera di Dio è fuori della mia ragione, ma con coraggio io arrivo. Perché il Signore mi ha dato tutte le condizioni. Perciò che il Signore ha detto, Paolo, va, coraggio, perché dentro della visione del Signore, dentro della chiamata del Signore, non è la tua chiamata, non è la mia visione, è del Signore. Un coraggio perché stiamo entrando in una grande struttura che è chiusa, dove le persone rifiutano questo Evangelo. È coraggio perché la gente non vuole ascoltare, ma è coraggio. La chiamata è sempre inserita con questo coraggio, perché io devo andare verso il mondo e manifestare una croce, un Cristo che sembrava perdente, ma è vincitore. È verso una fortezza. È solo i coraggiosi che possono distruggere questa fortezza. E è con te. La vita cristiana non è per ricordarti, per quelli che tornano indietro nelle prime difficoltà. La vita cristiana sono per i coraggiosi, quelli che affrontano. Perciò se noi leggiamo la storia di Paolo, di Pietro, di Giacomo e tutti i personaggi, erano coraggiosi. E tra poco tu lascerai questa terra, lascerai una eredità per i tuoi figli, i tuoi nipotini. E loro vogliono sapere, mio papà era un coraggioso, il mio nonno era un coraggioso, la mia mamma era una coraggiosa. E voi tu devi lasciare questa impronta fortissima di coraggio, perché loro hanno combattuto un buon combattimento. E loro hanno vinto. È con coraggio. Noi non possiamo perdere questo. Noi vogliamo esperienze come Davide, noi vogliamo esperienze come Mosè, noi vogliamo esperienze come Giosuè, come Paulo, ma noi non vogliamo nessuno gigante davanti a noi. Noi non vogliamo nessuna fortezza davanti a noi. Noi vogliamo la loro esperienza, ma non vogliamo affrontare. Ma se noi vogliamo la loro esperienza, Dio ci darà dei giganti che já saranno distrutti per il Signore. E Goliat è stato distrutto per un sassolino con una pietra. Ciuff, è caduto. Coraggio. Quello che è illogico. Succede un miracolo. E tante volte noi facciamo un ragionamento nostro, ma il Signore fa questo. Con coraggio. Noi possiamo affrontare i mari che usa, o Giordano che usa, o Jericó che usa, possiamo affrontare Goliat, possiamo affrontare un esercito contro di noi, possiamo affrontare le persone resistenti, noi possiamo affrontare le verghe, umiliazioni, possiamo affrontare l'abbandono, possiamo affrontare sì. E scusate la prossima parola che eu devo usare, noi dobbiamo affrontare sì. Tu sei pronto per affrontare le verghe? Tu sei pronto a affrontare le persone chiuse? Tu sei pronto a affrontare una città chiusa? Ma dobbiamo affrontare. Non è quando tutto sta aperto che tutto funzionerà. È quando tutto è chiuso. È lì che comincia a vedere la vittoria del Signore. Sei pronto a affrontare un Goliat? Un gigante può stare arrivando. Noi non possiamo avere dei cristiani deboli. Dio non vuole cristiani deboli. Dio non vuole cristiani codardi. Dio vuole cristiani coraggiosi, che sono pronti a morire per questa causa. È questo che porterà onore al nostro Dio. La prima domanda qual era oggi? Qual è la tua chiamata? Prosegui com obbedienza e com... Perché dentro della tua chiamata ci saranno tanti giganti e tante situazioni chiuse. Prosegui, è il Signore che aprirà.
E é o Signore che distruggerà il gigante. È il Signore che farà un miracolo. Prosegui, non mollare mai. Tu sei stato scelto do Signore. E il Signore ti ha dato una chiamata. E come abbiamo detto prima, e ti ha dato tutte le condizioni. Non dare nessuna scusa. Tante volte usiamo delle scuse, sono una patria straniera, io sono straniero, non riesco neanche a parlare bene italiano. Qual è il problema? Apri la bocca e comincia a parlare e annunziare Cristo. E il Signore userà la tua bocca alla sua gloria. E questo gigante cadrà per terra. L'opera del Signore. Quando mi sento inferiore, no. Quando mi sento piccolo davanti alla grandezza del Signore, è lì che funziona. E o Senhor te ha dato coragem. Amém, Senhor? Amém. Amém, Chiesa? Amém. Qual è la tua chiamata? Condividi con la persona a tuo fianco adesso la tua chiamata. Dio. È per me, la chiamata è per me, non vorrei condividere. Fala con la persona a tuo fianco la tua chiamata. O tu preferisci parlare pubblicamente qua davanti? Comincia con... Qual è la tua chiamata, carissimo? Dio ti ha dato una chiamata. Dio ti ha dato. E não pensa que a chiamata é solo per i pastori missionari, não. É per tutti noi. Esegue questa chiamata. Com entusiasmo. E com Yes. e com Coragem. bravissimo. Sono un buon allievo, un buon insegnante. Dio ti benedica. Obrigado. Pensa nella tua chiamata adesso, só nella tua chiamata. Pensa in te. E che cosa tu stai facendo con questa chiamata? Ricordiamo della parabola dei talenti. Uno aveva tanto, l'altro aveva un po' meno e l'altro aveva poco. E quello che ha nascosto è quello che aveva poco e non ha fruttificato. E Dio ha dato di quello che aveva poco per quello che aveva di più. Tante volte abbiamo scusa che ho tanto tempo, faccio tante cose, ma questo è diabolico. Quando il Signore mi riempie di talenti, è perché mi riempie di tempo per eseguire questa chiamata. È una camminata di fede, è un'esperienza con Dio. Quando camminiamo con Dio, non è o cronos do nosso tempo, é o kairos do tempo de Dio. O nosso tempo cambia. Quando c'è una chiamata, c'è un progetto del Signore, e quando eu vado lì, i miracoli succederanno. Dio ti ha dato una chiamata e un gigante cadrà se tu affronterai con coraggio. Dio ti ha dato una chiamata e una città fortificata cadrà se tu sarai ubbidiente a quello che il Signore dirà da fare. Dio ti ha dato una chiamata e tu arriverai a Roma e parlerai alle autorità che tu non potevi neanche immaginare se tu sei ubbidiente. La nave può naufragare, nemici cercano di uccidermi, ma io arriverò a Roma. Paolo è arrivato. Dio ti ha dato una chiamata. Perciò che Dio ha detto a Paolo, coraggio, tu arriverai a Roma. Dio ti ha dato una chiamata. Coraggio, tu arriverai. Nosso Padre, io ti ringrazio la storia di questa Chiesa, perché un coraggio, un agire già è stato manifestato, ma non possiamo fermarsi a Jericò, non possiamo fermarsi a un miracolo, dobbiamo proseguire per dentro di una chiamata molto più grande e eseguire quella tua chiamata. Grazie Padre perché la chiamata è tua e per te. Grazie Padre che tu hai detto soltanto una cosa. Tu devi essere forte e coraggioso.
e molto forte e molto coraggioso, affinché io possa prosperare in questa chiamata tua. E questa Chiesa, Padre, possa prosperare nella tua chiamata, con coraggio, nel nome di Gesù. Amém, Senhor.